sempre lavorato, quindi in qualche modo penso che il lavoro sia anche un modo di far uscire delle dinamiche, dei pensieri, delle riflessioni che si hanno nei confronti anche delle proprie immediatezze, della società in cui si vive e quindi a cui si cerca di rispondere, ma non rispondere con dei pensieri compiuti, piuttosto come ponendo in essere molte domande, molte questioni, molti punti che magari ci sembrano i più difficili da comprendere, anche i più faticosi in cui vivere. Quindi diciamo che spesso le cose da cui parto sono anche tutti quei lati della società da cui non mi sento propriamente rappresentata, oppure che in qualche modo mi mettono in difficoltà, no? Rispetto a essere anch'io poi una persona attiva all'interno di tutto questo. E l'urgenza si sviluppa poi ogni giorno, dal momento in cui è necessario andare in studio e quindi diventa anche necessario in qualche modo, credo, voler dire, fare soprattutto qualcosa che sia evolutivo, quindi che possa ogni giorno evolvere e non fermarsi, ad esempio, ad un lavoro o ad uno step. È una domanda complicata perché penso che ci siano sia delle persone molto attive che quindi possono veramente in qualche modo cambiare le visioni, i punti di vista, gli approcci di un giovanissimo artista, ma ci sono anche magari delle figure che possono aiutarlo anche semplicemente come persona. Quindi penso che in alcuni casi il docente debba essere un professionista anche molto capace di poter trasmettere allo studente qualcosa di strettamente legato ad esempio al lavoro artistico, quindi un artista di alta qualità per esempio, o un artista anche attivo nel panorama contemporaneo, però penso che ci debbano anche essere delle figure invece più legate a un rapporto quasi intimo col proprio lavoro, quindi in entrambi i casi è un rapporto fondamentale, credo che ci siano molte possibilità per un docente di influenzare la vita e il lavoro di un artista giovane. Diciamo che per me è una cosa abbastanza fondamentale. Cerco spesso di relazionarmi a dei posti che sono al di fuori dell'arte, lo faccio sia per raccogliere delle sorgenti di lavoro che quasi degli spunti per delle ipotetiche installazioni e ambientazioni, quindi forse rappresenta addirittura un ruolo centrale nella pratica di lavoro e anche nel momento in cui poi vado a spostare queste cose all'interno di uno spazio più neutro che è quello di un White Cube per esempio, di una galleria o di un museo, tento sempre di cercare di istituire una sorta di contesto che non sia così appunto cauto e neutralizzato quanto può essere appunto lo spazio dedicato all'arte contemporanea. Quindi ecco, per me è super rilevante e peraltro è forse una delle ragioni per cui anche alcune delle mie installazioni hanno spesso un carattere invasivo rispetto magari ai canoni installativi più comuni. Sono dinamiche un po' difficili, nel senso che secondo me un artista è una figura anche parzialmente libera ed anarchica. Può avere chiaramente un approccio progettuale a seconda del lavoro, ma molto spesso se mi immagino a configurare addirittura uno spazio mi riterrei forse incapace perché comunque faccio difficoltà a pensare all'utilità quando penso al mio modus operandi, perché in ogni caso cerco di concentrarmi più su una sorta di sostanza rappresentativa, quindi credo in primis che ci siano degli artisti più e meno adatti a fare questo tipo di lavoro. Forse il ruolo principale dell'istituzione, del soggetto che richiede un lavoro del genere, è di individuare la persona adatta a fare una cosa del genere, quindi di trovare il referente migliore per poter sviluppare un progetto che oltre a essere appagante possa anche veramente rispondere a delle esigenze per le persone che andranno ad usufruire dello spazio. Sensazioni positivissime. Penso che la formula di dare a un artista uno studio
privato, ma anche una situazione di comfort dove poter lavorare è fondamentale, soprattutto quando uno è all'inizio di carriera, in cui quindi nella maggior parte dei casi è quasi praticamente impossibile avere uno studio vero e proprio in relazione ad altri artisti che magari non conosceva. Poi per quanto mi riguarda, da un punto di vista personale, tendo ad affezionarmi molto subito, quindi è stata anche un'esperienza molto bella. Devo dire che sono felice che i ragazzi abbiano risposto in modo super generoso e spontaneo anche a tutta l'idea del workshop. Infatti è quasi pazzesco quello che abbiamo fatto in 2 giorni, quindi assolutamente positivo.